Tutta la mia giornata è una lunga agonia. Poche volte ho desiderata una fine, come ora la desidero e l'invoco. Ecco, sta per tramontare il sole, e la notte scende nel mio spirito con mille orrori. L'ombra viene dagli angoli della stanza, verso di me, quasi con un passo e con un fiato di persona viva, e quasi con un'attitudine ostile. Ho sul tavolino molte rose, le ho colte sugli ultimi rosai. Hanno un colore un poco smorto, e anche un odore un poco smorto. Ma le amo così. Mi sembrano nate in un cimitero, dove siano sepolti a coppie gli amanti d'un tempo assai remoto. Allora Allora Allora